Tanto ormai ti ho indicato, ti hanno visto tutti. Come state? Ragazzi, c'è un entusiasmo. Allora ragazzi, noi siamo qua per, insomma, per una cosa significativa, importante. È inutile dire quanto sia importante essere qui testimoniare contro la violenza sulle donne, è vero o no? Facciamo un applauso, facciamo sentire. Oggi è l'8 marzo, che banalmente, signora, è la festa delle... però secondo me sarebbe più bello dire è la festa della femminilità, perché è quella parte che spesso gli uomini si dimenticano, che invece è uno splendido contraltare alla mascolinità, perché insieme ci completiamo. Quindi facciamo un applauso alla femminilità. Guarda che cicerone. Poi lascio la parola. Volevo raccontarvi un breve aneddoto molto semplice. Ero ragazzino, signora, avevo avuto 5 anni, avevo rubato, abitavo su a San Nicola, avevo rubato un pacchetto di patatine in un panificio della zona. Mia mamma in quel periodo aveva un negozio di frutta e verdura, era molto nota, e io avevo rubato questo pacchetto di patatine, l'avevo mangiato di nascosto, qualcuno mi aveva visto, un cliente di mia madre, e chiaramente il signore gliel'era andata a dire. Sono tornata a casa e mi ha fatto un culo così, giustamente, e io lì per la prima volta ho pensato, vedi signore, la gente non si fa mai gli affari suoi. Hai ragione. È vero che la gente si deve fare gli affari suoi, sbagliato, vedi? È un errore. Io credo che oggi uno dei mali che stiamo vivendo sia proprio il contrario. La gente, lo dico nella maniera più volgare possibile, ultimamente, a mio parere, si fa troppo i cazzi suoi. Io ne ho prese anche. Le hai prese anche? Facciamo un applauso ai cazzi degli altri, via così, genericamente. Perché se noi invece di farci troppo gli affari nostri cominciassimo veramente a essere estroflessi, cominceremo a notare le altre persone, e invece siamo sempre o ipnotizzati, siamo sempre a farci da fare. Ognuno è chiaro, ognuno ha i suoi problemi, ma chi lo mette in dubbio? Però se siamo una società civile non possiamo che farci carico a volte, dico solo a volte, anche degli affari degli altri. È importante. Un buon tempo, se io facevo il cretino, arrivava il vecchio dalla zona che non era mio padre e diceva vai a casa, che cazzo fa? Invece oggi non si può più. Beh, se qualcuno ti sgrida c'è sempre qualcuno che dice ma si faccia gli affari suoi, e oggi ce li facciamo questi affari nostri alla grande, quando invece oggi più che mai c'è l'obbligo di farsi anche un po' gli affari degli altri in modo giusto, senza essere giudicanti. Cioè non dobbiamo dire quella lì gli succede, no, semplicemente quando è il caso bisogna intervenire, mettere da parte i telefonini, le paure ed intervenire. Lo dice uno che ha paura di tutto. Io sono un coniglio, se ce n'è uno facciamogli un applauso, perché arriva veramente. Guarda come si fa gli affari suoi, è eccezionale. Però ecco, quindi vi voglio lasciare, voglio andare avanti, voglio lasciare la parola a chi è più competente, chi è più preparato. Io posso solo far leva sulle mie emozioni e dire che tante volte sono venuto qui a testimoniare contro la violenza sulle donne. Io sono consapevole che probabilmente qualcuno che picchia le donne qui non c'è, però qua c'è sicuramente qualcuno che può ogni tanto farsi gli affari degli altri. Grazie. E lascio la parola a Francesca Colombo che testimonierà.